Abbiamo sentito prima dall'Arabia Saudita Achille D'Amelia, adesso cerchiamo di ricostruire in studio l'andamento dei combattimenti con il contributo del generale Simone. Prego, generale. Dunque, abbiamo sentito che ci sono varie punte di penetrazione nel dispositivo avversario. Abbiamo cercato di metterle insieme le varie notizie su questa carta. Dunque il Kuwait è riportato e racchiuso da questa linea in grassetto verde. Questa è l'Arabia Saudita, questo è l'Iraq, fino a questo segno che indica lo Shatt al-Arab, il limite con l'Iran. Dunque vediamo il teatro operativo kuwaitiano e questo che vediamo, questo è il meridiano più estremo, la costa, ovviamente il confine del Kuwait e a nord il parallelo che passa per Bassora. Sapevamo che c'erano due linee difensive. Oggi è stata attaccata la prima linea difensiva almeno su 4 punti, da parte del 7° Corpo d'Armata americano con l'ausilio di una brigata inglese che addirittura ha preceduto le forze corazzate e meccanizzate americane nel deserto senza incontrare rilevante contrapposizione. Le forze francesi sono penetrate, si parla di 30-35 km nel vivo del dispositivo avversario, hanno avuto ragione della linea difensiva, hanno trovato però subito, a breve raggio, subito dietro la prima linea difensiva, la seconda linea difensiva. Questo in Iraq? Questo in Iraq, questo al confine fra il Kuwait e l'Iraq, il famoso Vado al-Batin. Sì. Questo in corrispondenza invece dell'altra punta di penetrazione si sono verificate un forzamento della linea difensiva, anche qui prima con cautela si sta esplorando il terreno antistante per vedere se la seconda linea difensiva è stata attivata o se ci sono forze in riserva che bisogna prima neutralizzare. Invece in corrispondenza della linea costiera la prima forza dei Marines e le truppe saudite, che forse avevano l'incarico di fissare soltanto l'avversario, perché qui c'era un raddoppio molto nutrito oltre alle difese costiere, di fissare l'avversario, hanno avuto forse con loro stessa sorpresa, hanno avuto il terreno una maggiore agevolazione dalla inconsistenza della reazione avversaria e sono penetrate rapidamente, tant'è vero che il Comando Supremo ha disposto anche un aviolancio a tergo di Kuwait City. Cioè questo aviolancio dei paracadutisti. Questo sorprende, molto probabilmente sono stati tratti dal 18° Corpo d'Armata americano. Questo sorprende perché in genere quando si vuole penetrare profondamente in un dispositivo avversario si lasciano da parte i centri abitati che rallentano il movimento e assorbono delle forze. Molto probabilmente si pensa ad un rapido ricongiungimento con queste punte di penetrazione dei Marines e dei Sauditi e poi per evitare all'avversario di impadronirsi completamente di un centro abitato nel quale resistere a lungo, ponendo poi delle difficoltà a chi deve proseguire lungo questa direttrice. I Marines invece, la forza da sbarco, ha occupato l'isola, come abbiamo sentito, di Failaka, che era una spina nel fianco per operazioni anfibie su questo tratto di costa. Molto probabilmente si sta orientando a occupare anche l'isola di Bubiyan, in maniera tale da avere poi campo libero, perché queste due isole possono essere due ottime basi di partenza per lanciare l'attacco sulla costa e impegnare quelle forze che eventualmente potrebbero essere distolte per fronteggiare questa minaccia a largo raggio che muove sul territorio iracheno. Adesso nelle prossime ore, generale, che cosa potremmo aspettarci? Si è parlato tante volte, lei l'ha detto più volte, di questa manovra a tenaglia. Nelle prossime ore ci sarà l'investimento della seconda posizione difensiva che l'avversario ha già attivato, lo sapevamo fin da ieri, e ci sarà la neutralizzazione di quelle forze corazzate e meccanizzate dell'avversario che saranno uscite allo scoperto finalmente per poter surrogare i vuoti, per poter essere immesse nei vuoti e per poter contrastare la progressione di queste punte di penetrazione. E molto probabilmente ci sarà un orientamento di questa riserva
per contrastare l'avvolgimento dell'ala sinistra del dispositivo della coalizione. Ed è lì che c'è la famosa Guardia Repubblicana? La sotto Guardia Bassola. Repubblicana, sì, doveva avere circa 8 o 10 divisioni, qui ne abbiamo ridotte tenendo conto dalle notizie che sono giunte che ha subito un certo danno, vuoi negli organici, vuoi nei mezzi, nei sistemi d'arma. Ecco, generale, è vero che questa è la più grande battaglia di terra, anche se poi ovviamente ci sono sbarchi, c'è l'aviazione, eccetera, della storia, come si è detto? Beh, sa, per dirlo così, adesso siamo agli inizi. Certo, come numero di paesi coinvolti da questa coalizione, oltre 30 paesi, ecco, io penso che questo sia sicuramente un grossissimo risultato. Non tanto come numero di uomini impiegati. Non tanto come numero di uomini. Io penso che nello sbarco in Normandia, nella battaglia di Normandia, siano stati impiegati sia da una parte che dall'altra un numero di uomini superiore, Grazie. come atto tattico a sé stante. Grazie al generale Simone e adesso andiamo avanti con il giornale.